Già una partita. Terra of Neonte auf dem Herz. Uvis? Re Rixige. Ah, Eivor. Ci è mancata la tua sagacia al consiglio di Jorvik. Ero lì nello spirito. Potremmo approfittare della tua saggezza? Non sappiamo davvero decidere come occuparci dei pitti del nord. Con pugno di ferro. Ecco come. Ed è festeggiando che i danesi affilano le loro lame. Abbiamo vinto con merito e domani combatteremo ancora. Ma è doveroso riunirsi per festeggiare. Mi rimetto alla vostra esperienza. Di Mastri d'Ascia e non solo. Goditi la festa, Eivor. Proprio vero. Credo che invierò una dura nota di protesta. Ma, signore, dicono che Halfdan non sappia leggere. Ernei Marksmur. Vil finna ox og avhenda sér fáur. Ma è Faravid quello laggiù che combatte, non io. Il lupo, i cani non bramano argento. A me ambiscono a diventare Jan. Ma io sono un lupo. Re lupo. Ah, Eivor, vieni, devo mostrarti una meraviglia. Tutto questo l'abbiamo conquistato, io e lui, insieme! Godi di grande fama. Sono molte le tue vittorie in Inghilterra. Ma non da solo, no, no. Bjorn Fianco di Ferro, Ubal Impavido, Ivarin Senza Ossa, Sigurd Occhio di Serpe. Tutti grandi guerrieri e miei fratelli. L'oro è prezioso, e la battaglia anche di più, ma la gloria è immortale. Vive in peritura nella sala degli eroi. Il valore è il suo destriero. Insieme abbiamo conquistato. Insieme ai miei amici, al mio clan. E Faravid era il migliore di tutti. Una spada non è un'armata, Eivor. Anche un eroe deve contare i suoi amici leali. E io questo non l'ho mai scordato. Mai. È rimasto un posto tra coloro che chiami amici? Che cos'è l'amicizia per te? L'amicizia va oltre le parole. È un vincolo solenne, un legame sacro. Parole suggestive. Sì, è una sorta di magia. Sfuggi alla questione come un pesce alla rete. Qual è il punto? L'amicizia può guastarsi, come carne avariata. Dopo tutti questi anni, osa ribellarsi. Faravid sembra un uomo onesto e leale. Esatto, sembra. Anche un cielo terso d'inverno sembra caldo. Ma giungono voci di piccoli elfi di uomini che tramano nell'ombra. Hai prova della sua slealtà? No, non ancora. È qui che tu appari nella mia saga. Trova le prove. Scopri se Faravid mi tradisce. Solo allora parleremo di alleanze. Dammi un indizio. Indicami da dove partire. Lo vedi? È di un unicorno di mare. Me ne servo per idromele e vino.
Ho sentito di tali bestie. Nuotano sotto il ghiaccio ai confini del mondo. E i loro corni proteggono dal veleno. Dunque, credi che Faravid voglia avvelenarti? Temo che ci abbia provato. Più e più volte. E che abbia fallito. Non mi crederai, ma io lo conosco. I suoi toni, il vino, il suo sorriso, la sua invidia, le sue trame. Scopri la verità. Scava. Svela i suoi intrighi. Perché affidi a me un tale compito? Jorvik, hai messo fine ai misfatti di Audun e dei suoi sporchi tirapiedi. Puoi farlo anche qui. Come ogni buona spada, l'onore ha due lame. Ti aiuterò. Faravid ha lasciato la festa, diretto all'accampamento sul fiume. Unisciti a lui e indaga come puoi, in segreto. E se non trovassi nulla? Se ti fosse davvero fedele? Ancora meglio, ancora meglio. D'accordo. Farò le mie ricerche e tornerò da te, amico mio. Farti ingannare da Faravid. Nasconde qualcosa.
No! Si ricordò di fare... cuore pregno d'amore. Mami! Alduin, mio tesoro, sono qui per te. Ti ho anche scritto un poema, so che li adori. Non vuoi sentirlo? I tuoi occhi stellati sono come dei piatti, ma pieni di stelle e non di vivande. Beh, ti scongiuro, tu non mi capisci affatto. Allora... sei qui per rubare il mio Alduin? Ah, ma certo che sì. Il suo bel viso è una tale delizia per gli occhi. Problemi di cuore? Io sono un mero verme accanto a quel fiore. Le mie parole non lo hanno conquistato. È irremovibile. Dunque, scegli altre parole. Senti un po'. Se sei un'abile poetessa, aiutami ad aprire il suo cuore. Dici che è un mastro birraio. Devi adulare la sua abilità. Sei tu l'astuzia in persona? Non ci avevo pensato. Ti canto di una birra, famosa in ogni dove. Si beve a ciel sereno, si beve quando piove. La bevono i regnanti, i santi e i peccatori. E Alduin è felice per tutti i bevitori. Queste parole per la mia birra, cantate con dolce voce angelica. Ditemi chi di voi me le ha dedicate. Lei ha composto e intonato i versi per te. Non sapevo che sapessi usare le parole con tanta grazia, Berta. Entra, fammi sentire altro. Grazie, amica mia. Prendi questi oggetti che ho pensato per Alduin. Adesso non mi servono più. Dai un'occhiata. Ho atteso a lungo la possibilità. Aspetterò con ansia il tuo ritorno, Igor, e quello della gloria.